Si parla di bullismo, oggi un'interessante iniziativa che sta coinvolgendo un po' tutto il mondo della scuola, considerando anche quello che sta succedendo non solo nelle scuole siciliane ma anche un po' in tutto il mondo. Sì, oggi si parla di bullismo nella nostra scuola, che peraltro rientra da un campus residenziale, il primo in Italia, che si è svolto peraltro in Sicilia e al quale la nostra scuola ha partecipato, un campus che è stato fortemente voluto dalla nostra dirigente, la dottoressa Madrino, e dalla professoressa Parisi, che è referente dell'Istituto per le attività contro bullismo e cyberbullismo. In questo campus la nostra scuola ha sperimentato l'importanza della peer education, cioè di un'educazione tra pari, perché se è vero che il docente è colui che deve veicolare modelli sani di comportamento, abbiamo sperimentato in questo campus che se è l'adolescente a farsi promotore perché formato di comportamenti sani contro il bullismo e il cyberbullismo, il passaggio agli altri pari risulta più efficace e quindi realmente è possibile fare di questi peer educator dei modelli di comportamenti sani, gli angeli custodi di comportamenti contro che siano anti-prevaricazione e antiviolenza. I ragazzi come hanno risposto all'iniziativa? I ragazzi sono stati entusiasti di poter dare un contributo attivo nella lotta contro il bullismo e il cyberbullismo. In questo campus abbiamo visto ragazzi dagli 8 ai 18 anni lavorare insieme, costruire, realizzare dei prodotti, dagli spot pubblicitari al giornalino web, tutti i prodotti che lanciano dei messaggi molto forti, perché il vero vaccino contro il bullismo e il cyberbullismo sono gli stessi studenti, per cui responsabilizzarli, far comprendere loro che anche il silenzio è colpa, che il muro di omertà deve essere abbattuto attraverso la denuncia e attraverso la non condivisione è un passo importantissimo, è una scommessa che la scuola deve fare e che il nostro istituto ha scelto, facendo parte di questa rete iPeer School, di giocare. Antonella Gallo Carrabba è tra i relatori di questo progetto che ha portato avanti l'Istituto Ciaccia di Agrigento, dove si parla di bullismo e cyberbullismo, un tema sicuramente di grandissima attualità. Sì, oggi il titolo proprio è stato studiato proprio appositamente, le parole fanno più male delle botte, e proprio oggi il messaggio che vogliamo dare ai ragazzi è quello di stare attenti molto spesso a lasciarsi andare, a prendere di mira il più fragile, proprio perché il più fragile diventa il bullo, poi per il bullo diventa il soggetto da prendere di mira e grazie al contributo anche del silenzio del gruppo, perché vogliamo oggi pure dare un messaggio ai ragazzi che è quello che anche il loro silenzio, quando vedono gli atti di bullismo compiuti e loro non agiscono nel difendere il proprio compagno, diventano complici del bullo, quindi ascoltare chi ha bisogno, ma soprattutto mettersi dalla parte del più fragile.